e lì a baby no mi hanno rubato la collana e lì a baby mi hanno rubato la collana e lì a baby chi hai t'hanno menato? si guarda mi hanno spaccato tutto come in discoteca quale discoteca? quando t'hanno levato l'orologio a chi? a tuo fratello a te ce l'ho il fratello quale orologio? è un altro qui? sento ma la tua pischella lo sai che mi si vuole? si? sicuro l'importante è che tu lo sappia brutto come sei ha detto che sei in ha detto che sei in pariolino pariolino ha detto passamela che pariolino? così ha detto ma che ha detto? frafida di me dopo la giungo fidare ci parla un attimo voglio vedere voglio mi faccio vedere mi faccio vedere il baby baby pigliai guarda che f***o che sei? ma chi sei? non sarà ora di smettere di cantare? ma chi sei? ma da dove sei uscito dall'ospedale? non sarà ora di smettere di cantare? ma sei uscito dall'ospedale tu non ho capito 17 ma troppo rideo non finisco in manetta ancora c'è credio nella musica si è infallito davvero ma lo sai che lo sai che è? io spacco i culi io spacco i culi essere tutti i fan di f***o fan tuo ma manco per sbaglio l'amici tu assieme piacciono non so cagliardi pappa quell'altro tu però sei infallito io comunque devo sempre accarci in bocca però sempre tu sei infallito ma posso ma è cioè gli mancava una cacetta e tanno preso bravo chi mi ha preso ancora non mi ha preso nessuna magia no come amici ti dico l'ora se no che bucce il nome guarda ma che voglio parlare ma chi stai tu mi vergogno calcola se senti ma ti credo che ti vergogno mi vergogno è brutto guarda che ti vergogno il bello mio però gli hai visto un attimo per telecamere hai detto ma chi cazzo ma chiesto mostro verai iscritta la mia ragazza ed è piaciuta chi è tra hai risposto eh aspetta che litigate il primo giorno guarda che è fallito aspetta che litigate il primo secondo giorno vai vedi come chiede lì troppe volte abbiamo indicato calcolo ma lo senta anche lei ci parlo ha fallito ha fallito fa il video crede ancora nella musica credo in te credo in te e nella tua ragazza grazie bello prego bello prego brutto pariolina te pari te mando l'indirizzo di casa se vediamo sotto casa mia ma allora bro dimmi che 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 pensi che non lavoro bro tutto a posto bro pensi che non lavoro eh pensi che non c'ho i cembre che che io manco ce l'hai scelto bro bro te compro casa bro non vieni la scopo ho fatto di catch catch di catch up nel quartiere come si ti ha fatto male ti ha fatto male il catch up mi sa bro troppo ketchup nel quartiere fa che stile bro te compro big chain bro ma che è passato allora bro che non abbiamo capito ecca accannate tutti gli abebi bro seguite tutti lui tutte le persone in diretta seguite lui dai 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 se arriviamo a 5k se arriviamo a 5k fanno una diretta con gli abebi e ci beccamo veramente 5k e poi ti compro quei chain bro non quei finti chain bro chain di plastica bro ma quali chain di plastica? quali chain di plastica? chain di plastica bro tutta plastica si si mostra con la plastica bro il catch up nel quartiere no costa più di quella casa che è stata la vita bro ma vai che te compro una reggia bro de casa e te compri manco il bagno ce l'ho così piccolo ma stai una fogna de casa bro ma che ne voglia di stai una fogna de casa vuoi vedere sta casa? c'è questa casa questa non è la mia ah ok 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 questi sono 80 miliardi ma non è la mia ok il catch up questo è il catch up il catch up il puntiere ma tu sei un personaggio pubblico bravo bro hai capito ah davvero? bro inizia a seguire salatini e bro e capiscini ok bro ti sto perseguire bro da oggi in poi è solo bro bro ti sto perseguire grande bro grande bro hai capito tutto? grazie cara un bacio gli abbebi il catch up è tutto tuo bro oh ma che ti ho fatto quello stupido di galla che bro ma fai cazzino bro ma per essi bro c'è dedicato ma pure ho fatto una diretta vado a stare bravi vorrei parlare non c'è un barco uno bianco matta e lasciano dipendere chi ha scelto l'anno è falso quello che è entrato con pesa quanto sarà di no niente sergio cadena tra mi aggiunge un attimo mettona c'è stato ricacchi di di galla che salito da bai tra da dove scusa non capito prima ti insultava poi ti diceva è matto ma perché ci ha già per il quartiere blu che ci ha già per il quartiere blu blu blu